Davide Toffoli di Roma, Maria Lestruccia leggerà la poesia che dà il titolo alla raccolta, ogni foto che resta. Quanta poesia troviamo nelle foto che abbiamo scattato qualche anno fa, ma anche a volte quanta tristezza, quanta mestizia. Allora, proprio la poesia che sto per leggere esprime questo sentimento che spesso ci prende quando sfogliamo un album di fotografie. Ogni foto che resta. Tra le ripide pieghe della terra, un'aria oscura scardina il silenzio, scivolando livida nel ventre asciutto della pietra. Sul cammino sacro, che da Limpias ci accompagna verso il congeto del re, i nostri pochi passi salgono decisi oltre Ramales, dove un volo intrecciato di aquile intravede verso la foce il mare. Ogni foto che resta è il ritratto di un'estate che muore, ma sulle pareti nude, immagini appese da mani immortali, disegnano l'ancestrale anima cremisi delle cerve rosse di Kovalanas. E l'illusione giarrito tra le rocce, e nasce in queste grotte dalla notte dei tempi, tra i pilastri verdi del tempio, lo spirito di bosco inatteso di un indigeno. Parfixala, Anna. Scusate, come ho letto l'ultima parola. Grazie.